Per i sindacati delle Forze dell'Ordine e del Soccorso Pubblico, i tagli inferti e le decisioni del Governo Monti sul riassetto del settore metteranno a rischio la sicurezza dei cittadini. Il problema è talmente reale che in piazza, questa volta, sono scesi proprio i rappresentanti delle Forze dell'Ordine, spesso chiamati a vigilare su cortei e sit-in di protesta. Oggi è toccato a loro organizzare una manifestazione davanti alla sede del Consiglio regionale con i colleghi della Polizia Penitenziaria e del Corpo Forestale, una protesta organizzata in tutta Italia, che vede impegnati ugualmente i sindacati dei Vigili del Fuoco e sostenuta anche dai comitati di carabinieri, guardia di finanza, esercito, marina e aeronautica. No agli sprechi di denaro pubblico pagato dai cittadini onesti di questo paese, dicono i manifestanti, no anche ai politici corrotti che usano le risorse pubbliche come beni di loro proprietà. A essere contestati sono anche i tagli lineari e indiscriminati alla sicurezza, alla difesa e al soccorso pubblico del governo Monti. I tagli sulla sicurezza sono l'ennesima mannaia che si sta ripercuotendo sulle forze dell'Ordine, sul comparto difesa e sul comparto sicurezza. Anche la riforma che riguarda il sistema pensionistico e che si ripercuote sulle forze di polizia, sul sistema sicurezza, va a incidere negativamente non solo sugli appartenenti a queste forze, ma va a incidere negativamente sulla sicurezza dei cittadini. Questa linea di condotta del governo Monti causerà molti problemi anche alla sicurezza del territorio mulisano, affermano i sindacati. Sicuramente c'è il problema dell'anzianità. I colleghi qui presenti nella questura di Camobasso, nella provincia, nei vari uffici distaccati di Camobasso, il livello di anzianità si sta alzando notevolmente. Sicuramente per quanto riguarda il controllo del territorio e dell'ordine pubblico ci saranno numerose difficoltà e c'è anche da considerare il problema della definizione dell'eventuale accorpamento della questura di Sernia alla questura di Campobasso.